Vai Lele, bravo, giù di lì, bravo, giri su di qua e giù subito, sì, su di lì e giù subito, no, no, qua davanti, giù subito, bravo, vai Pietro, vai, vai! Sì, si scende, si gira qua, si sale qui, dentro queste due, si scende qua e si finisce là, beh, l'avevi fatta quasi tutta, ti mancavano... Vai che te la rifaccio, man mano che la fai... ...perfetto, si sposta bene i pesi, dai Lele eh! Ricordati bene i pesi, bravo, dovevi lasciarla correre! Bravo! ... ... Vai a pagatore ... ... ... ... bravo, entro di qua, giù di lì, giù dritto lì, bravo, su di qua e giù di lì, curva, bravo, bravo Pietro, di giusto che prima, non c'è creduto, era giusto, un po' più di la canzone, andava subito, e che rischio, la mia sera spinta, perfetta, bravo, un po' più di un po' più di un po' più di un po' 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 di